Cântico 245, il fuoco inizio un fuoco inizio da una piccola scintilla e solo dopo un po' s'accende e poi sfavilla. Così l'amor di Dio appieno nel tuo cuore, accettalo, accettalo, accettalo e vivrai. Morì il Salvatore, quello anche per te è risorto il Signore. Aspettare più, rispondili, rispondili, rispondili di sì. E come un fuoco in te, quest'amore si diffonde. Pensi ad altri che non conoscono il Signore. Racconta d'altri ancora che fa Gesù per te, raccontalo, raccontalo, che gli altri salverà. Come un fuoco in te, quest'amore si diffonde e pensi ad altri che non conoscono il Signore. Racconta d'altri ancora che fa Gesù per te, raccontalo, raccontalo, ed è altri salverà.
nostri capi. Padre Celeste, ti ringraziamo per questo momento glorioso che tu ci hai donato, Padre, mentre siamo radunati qui per ascoltare la tua parola. Padre, sappiamo che la tua presenza è già in mezzo a noi, come tu l'hai promesso nella tua parola. Mentre i nostri fratelli camminavano sulla via di Emmaus, parlavano di te e tu sei uniti a loro. Padre, unisciti a noi mentre siamo radunati qui. Prendi le scritture, dispiegale dinanzi a noi, partendo dai profeti fino ai nostri giorni, per farci vedere la bellezza e la gioia dell'adempimento della parola, affinché i cuori tristi possiano riempiti di gioia. Padre, sei venuto con la guarigione sotto le tue ali. Padre, possa tu guarire la figlia di Zion. Accordalo nel nome di Gesù Cristo. Amen. Il cantico 222 è quando il cielo sentiero che ha percorso i suoi fedeli, tutti dei santi tuoi la grande schiera rivela, Signore, son sicuro che c'è un posto con te per me. C'è chi dice che la vita sia tristezza e son dolore, ma io so che tu compagnerai quando il sole si spegnerà, sol si spegnerà, Signore, son sicuro insieme a te. Quando in cielo
quando in cielo si suonerà la tromba che ci chiamerà. Signore, son sicuro con che prendiamo la Bibbia nel libro di Apocalisse capitolo 9. Stiamo parlando sempre del diluvio. Apocalisse capitolo 9. Poi, dal primo versetto, poi il quinto angelo suonò la tromba e io vidi il nastro che era caduto dal cielo sulla terra e a lui fu data la chiave del pozzo dell'abisso. Egli aprì il pozzo dell'abisso e ne salì un fumo, come quello di una grande fornace. Il sole e l'aria furono oscurati dal fumo del pozzo. Dal fumo uscirono sulla terra dei cavalletti a cui fu dato un potere simile a quello dei scorpioni della terra, e fu detto loro di non danneggiare l'erba della terra, né la verdura, né gli alberi, ma solo gli uomini che non avessero il sigillo di Dio sulla loro fronte. Fu loro concesso di non ucciderli, ma di tormentarli per 5 mesi con un dolore simile a quello prodotto dallo scorpione quando punge un uomo. E in quei giorni gli uomini cercheranno la morte, ma non la troveranno. Brameranno morire, ma la morte fuggirà da loro. L'aspetto delle cavallette era simile a cavalli pronti per la guerra. Sulla testa avevano come delle corone d'oro e la loro faccia era come il viso d'uomo. Avevano dei capelli come i capelli di donne e i loro denti erano come i denti di leoni. Il loro torace era simile a una corazza di ferro e il rumore delle loro ali era come quello di carri tirati da molti cavalli che corrono alla battaglia. Avevano code e pungioni come quelli degli scorpioni e nelle code stava il loro potere di danneggiare gli uomini per 5 mesi. Il loro re era l'angelo dell'abisso, il cui nome in ebraico è Abaddon e in greco Apolion. Il primo guaio è passato, ecco vengono ancora 2 guai dopo questo. Padre Celeste, è un privilegio per noi essere qui per ascoltare la tua parola. L'abbiamo letta, ma l'unica che può interpretarla per noi, per renderla vivente, per far gioire le nostre anime sei te, Padre. Possa tu farlo per noi, affinché quando usciremo di qui, Padre, possiamo dire che nella sua presenza siamo stati benedetti. Accordalo, Padre, nel nome di Gesù Cristo. Amen. Che Dio vi benedica. Il mio soggetto è sempre il diluvio. E partirò nell'opuscolo la festa delle trombe. Leggeremo lì e parleremo un po'. Qui vediamo, perché abbiamo visto che il diluvio ha invaso la terra completamente al tempo di Noè, e il diluvio ha invaso la terra perché gli uomini si sono allontanati dalla presenza di Dio. E abbiamo notato che i figli di Dio hanno cominciato a desiderare le figlie degli uomini, e lì sono nati dei giganti all'epoca. E Mosè ci aveva detto che i giganti dell'epoca erano famosi. Se voi leggete la vostra Bibbia, ci avevano detto che quei giganti erano famosi sulla terra in quel tempo. Lo possiamo leggere nel libro della Genesi, dove Mosè ci parla dei giganti al tempo di Noè. Genesi capitolo 6. Quando gli uomini cominciarono a moltiplicarsi sulla fascia della terra e furono nate delle figlie, avvenne che i figli di Dio videro che le figlie degli uomini erano belle,
e presero per moglie quello che si scelsero fra tutte. Il Signore disse: lo spirito mio non contenderà per sempre con l'uomo, poiché nel suo traviamento l'uomo si è sempre traviato. Nel suo traviamento egli non è che carne. I suoi giorni dureranno quindi 120 anni. L'uomo ha osannato la carne invece di osannare lo spirito. Allora hanno lasciato la carne, i piaceri della carne, che hanno preso il sopravvento sulla parola di Dio. Cioè hanno messo Dio accanto e hanno dato tutti i piaceri alla carne. L'uomo nel suo traviamento egli non è che carne, i suoi giorni dureranno quindi 120 anni. In quel tempo c'erano sulla terra i giganti e ci furono anche in seguito, quando i figli di Dio si unirono alle figlie degli uomini ed ebbero da loro dei figli. Questi sono gli uomini potenti che fin dai tempi antichi sono stati famosi. Dunque sono uomini famosi come abbiamo oggi sulla terra. Magari al tempo di Noè, magari erano giganti fisici, ma oggi abbiamo giganti spirituali, abbiamo avuto dei giganti spirituali, abbiamo dei giganti, abbiamo dei scienziati, abbiamo dei intellettuali giganti, abbiamo anche giganti spirituali, come quando fratello Branham doveva affrontare i giganti a Chicago, c'erano tanti giganti spirituali, come Elia quando aveva affrontato i giganti di Baal, perché gli adoratori di Baal oggi ne abbiamo, solo che hanno cambiato la forma, sono passati dalla forma di tagliare la carne, hanno preso la Bibbia e sono andati dietro il pulpito anche loro. Dunque sono giganti spirituali. E come fratello Branham parla di un fratello che si chiama David Duplessis, quell'uomo era un amico di fratello Branham, era considerato in tutta l'America, perché era fratello Branham che l'ha aiutato a venire in America. Poi ha cominciato ad andare con i pentecostali e man mano che andava avanti ha cominciato a convincere tutti i fratelli che era meglio unirsi al Consiglio Mondiale delle Chiese. Ha fatto dei volantini che mandava a casa dei fratelli che era meglio che uniamo, diventiamo tutti uno, facciamo il Consiglio Mondiale delle Chiese. Come oggi vediamo alcuni fratelli che cominciano a portare i nostri fratelli, le nostre care sorelle, passando di chiesa pentecostale, chiesa battista, chiesa di qua e di là, per dire che siamo tutti fratelli, ma siamo consapevoli che non siamo tutti uguali, non siamo tutti fratelli. E lo stesso errore i figli di Israele l'avevano fatto quando nel loro viaggio per andare sulla terra promessa devono attraversare un paese che si chiama Moab. E quando sono arrivati a Moab non voleva lasciare passare perché Moab aveva paura del risveglio che avevano loro. Moab non voleva avere niente a che fare con loro e Moab è andato a chiamare un profeta che si chiamava Balaam per venire a maledire i figli di Israele. E quando Balaam è venuto non riusciva a maledire i figli di Israele perché Dio non l'ha concesso a lui di maledire i suoi figli. Allora che cosa ha fatto Balaam? Balaam ha dato un consiglio al re di Moab, ha detto per far sì che Dio si arrabbiasse con i figli di Israele, allora dobbiamo organizzare quello che si chiama la festa di Baal Peor. Dunque una festa e hanno detto siamo tutti fratelli, anzi il vostro padre è cugino di nostro, sono fratelli, siamo figli di Lot, voi siete figli di Abramo, dunque possiamo unirsi per una giornata di festa. E i figli di Israele sono andati a quella festa. E questo è stato l'errore che hanno fatto i figli di Israele andando a quella festa. È la festa di Baal Peor. E in quella festa gli uomini di Israele che cosa hanno fatto? Si sono aggrappati alle donne moabite perché le nostre sorelle, le sorelle israeliane non si mettono i trucchi, non tagliano i capelli, non portano le gonne corte, non fanno tutti quei trucchi là. Allora le donne moabite le facevano, erano belle, erano attiranti, attiravano, erano sensuali. Allora il cuore degli uomini di Israele si è attaccato a quelle donne e il peccato è entrato in Israele. E oggi la stessa cosa sta succedendo nel regno di Dio,
Ah, tu mi dirai, ma fratello, io non sono andato con una ragazza mondana, io non sono uscito con una figlia, ma le stesse cose stanno avvenendo oggi, spiritualmente, in mezzo ai nostri fratelli e nelle nostre chiese. Quando tu prendi un gruppo intero, chiudi la tua chiesa di domenica per andare a predicare in una chiesa pentecostale o per andare in una chiesa battista, tutte queste cose qua, che cosa sono? È la festa di Balpeo, perché lì non adoriamo lo stesso Dio. Mosè non è andato a quella festa. Mosè era rimasto nell'accampamento con i fedeli che sono rimasti fedeli a lui. Giosuè e tutti quei ragazzi sono rimasti fedeli a Mosè. Ma gli altri sono andati alla festa, hanno festeggiato, hanno mangiato perché li hanno chiamati alla festa. E notate che anche loro avevano l'altare, avevano anche Balaam aveva preso 7 mucche, 7 vitelli, 7 agnelli per fare il sacrificio come faceva Israele, perché è scritto nella legge di Dio, anche loro seguivano la stessa legge, perché il loro papà Lot seguiva Abramo, vedeva i sacrifici, ma non avevano la colonna di fuoco, non avevano il profeta unto, non avevano un profeta che poteva parlare con Dio faccia a faccia. Loro avevano un'organizzazione, un sistema che le guidava. Ma qui abbiamo un profeta che ci guida. William Branham dirà, non siamo noi a andare da loro, ma sono loro a venire da noi. Non è perché un fratello grida che è spirituale. Perché oggi ho notato che molti fratelli si fanno influenzare da queste cose qua. O ha pregato per qualcuno e è guarito. Non serve a niente. Perché la missione prima di Malachia 4 non è la guarigione, non è la guarigione fisica, no. La prima missione di Malachia 4 è la guarigione delle nostre anime. E per questo che William Branham dirà nell'opuscolo che a che cosa fu dato lo Spirito Santo. William Branham dirà, se ho trovato un corpo malato sulla terra è il corpo di Cristo, cioè la sposa, e bisogna sistemarla, metterla in riga. Dunque i figli di Noè, i figli di Set, i figli di Dio che sono i figli di Set, hanno cominciato a volere, e oggi le nostre chiese si stanno identificando alle chiese battiste, alle chiese pentecostali. Vogliamo fare vai in una chiesa, vai in una chiesa, ti fanno sedere e fanno passare 10.000 persone che devono fare un speciale prima che il predicatore viene sul pulpito e la gente è già stanca. O William Branham ha detto nell'opuscolo l'ordine della chiesa che ci sia solo uno speciale o 2 e basta, e chiamate il predicatore che predica, perché la gente si stanca. Fanno passare 10.000 persone per fare un cantico e poi alla fine la gente non riesce manco più a seguire i predicatori, non seguono manco più la predicazione. Perché? Perché vogliamo fare come i pentecostali. I pentecostali l'unica cosa che le tiene in vita è la musica, è il ritmo. Quando si toglie il ritmo, dormono. E per questo che vai nelle chiese oggi, i fratelli sono tutti addormentati, non hanno più niente dello Spirito Santo, sono tutti morti, raffreddati. Ma il nostro compito è che Paolo aveva detto ai nostri fratelli di Efeso, risvegliatevi, voi che state dormendo in mezzo ai morti. Dunque, tutti sappiamo che da qualche parte in quelle chiese là ci sono dei figli di Dio, per questo che siamo su YouTube mandando questo, e questo raggiungerà un fratello da qualche parte che l'ascolterà e lo risveglierà e lo tirerà fuori di mezzo ai morti, perché sta dormendo. È un sistema nel quale stanno portando i fratelli, promettendo loro le cose che non arriveranno mai. Dunque i figli di Set hanno prodotto, sono andati con le figlie di Caino e hanno prodotto dei giganti. Abbiamo dei giganti oggi sulla terra, giganti spirituali, dei fratelli che sono giganti, che possono produrre tante cose. Ma quello che vogliamo noi, vogliamo Elia, che è umile, che a Chicago, quando ha affrontato i giganti a Chicago, la colonna di fuoco è venuto e ha tenuto per il suo servitore, come al tempo di Elia.
Dunque leggiamo sempre nel libro della Genesi, sto parlando del diluvio, e voi sapete, come l'avevo detto 2 domeniche fa, o una domenica fa a Piacenza, prima Dio aveva separato la terra del mare. Il mare doveva stare da parte e la terra dall'altra parte. E Dio ha messo la luna, e la luna deve essere là come le guardiane delle acque, affinché l'acqua non invade più la terra. Perché sappiamo che nel mare, quando abbiamo letto, abbiamo visto che nel mare di Apocalisse 13, ritorniamo, tenete la Bibbia aperta nella parte di Genesi e prendete Apocalisse 13, perché abbiamo detto che tutto finirà nel cattolicesimo, e oggi il cattolicesimo è invaso dappertutto. È invaso dappertutto, è entrato dappertutto, tutti vogliono avere un capo che le governa, stiamo facendo dei sistemi di chiesa, io dipendo da questo, no, non dipendiamo da nessuno, dipendiamo dalla parola rivelata. Apocalisse 13. Il mare vuole invadere la terra, ma la luna è stata messa là. Dio sa perché il mare non deve invadere la terra. Vediamo che cosa c'è nel mare. Spero che gli uomini spirituali capiscono il mio linguaggio, perché al tempo di Noè dobbiamo avere il diluvio. Il diluvio deve invadere, deve venire sulla terra. E l'arca deve essere costruita. E William Branham dirà, e quando il diluvio verrà sulla terra, dove sarà la sposa? William Branham dice, è caduta proprio da fresco. La sposa è in Cristo. Vi vedono sulla terra, ma la vostra anima è già custodita in Cristo. La sposa non sarà toccata, perché la sposa è lo Spirito Santo. La vostra anima è una parte di Dio stesso. La vostra anima è Dio stesso. Lo dice il fratello Branham, ha detto la vostra anima non è altro che Dio stesso, che si è seminato sulla terra. Allora, quando siamo andati a vedere nel mare, abbiamo visto che c'è qualcosa nel mare. Che cosa c'è nel mare? Poi vidi salire dal mare una bestia che aveva 10 corna e 7 teste. Sulle sue corna 10 diademi e sulle sue teste nomi di blasfemi. La bestia che io vidi era simile a un leopardo, i suoi piedi erano come quelli dell'orso e la bocca come quella del leone. Il dragone gli diede la sua potenza, il suo trono e una grande autorità. Dunque, quando abbiamo visto, è Roma, il dragone è Roma, è il sistema cattolico che è nel mare, e quel sistema vuole invadere tutta la terra. Il suo sistema è che vuole governare tutta la terra. Vuole invadere la terra. Il sistema romano, il sistema cattolico vuole invadere tutta la terra. Il diluvio vuole occupare tutti i luoghi. Vuole essere il re, vuole governare. E abbiamo studiato a scuola, quando ho studiato a scuola la storia della colonizzazione, che i missionari hanno detto che il sistema tramite il quale hanno fatto la colonizzazione, che hanno usato i 3M, militari, missionari e il terzo non mi ricordo più. E i missionari erano dentro. Vengono con la Bibbia, perché il Papa aveva dato i poteri agli imperi di andare a colonizzare, perché tutti i soldi venivano qui e bisogna mettere il sistema cattolico dappertutto, e hanno cominciato a invadere la terra. Questo è fisicamente. Ora, spiritualmente parlando, Roma, il sistema romano è entrato in tutte le chiese. Il sistema romano ha invaso tutta la terra. Dunque, Dio aveva messo la luna, e la luna, che cosa deve fare la luna? La luna deve vigilare affinché il mare non invade la terra. Il mare non deve mai invadere la terra, ma un giorno il mare invaderà la terra, perché la luna non ci sarà più, perché la luna sarà tolta. E quando la luna sarà tolta,
prima o poi il mare avrà tutta la libertà. E abbiamo avuto che nei corsi degli anni il mare è rimasto sempre lì. E il mare ha sempre cercato di andare avanti, ma Dio mandava sempre un messaggero per bloccare il sistema romano. Ha mandato Paolo, ha mandato Ireneo per essere guardiano della sua sposa, per proteggere i suoi diritti, per proteggere il sistema protestante, per proteggere i figli di Dio. Ha mandato Martino, ha mandato Colomba, ha mandato Lutero, ha mandato John Wesley, ha mandato William Marion Branham, ma a un certo momento la luna lascia la terra, perché la luna deve lasciare la terra. Lo leggiamo qui nell'opuscolo, leggiamo qualcosa qui, perché la luna non sarà sempre qui, la sposa non sarà sempre qui, la sposa prima o poi, la luna sarà tolta. E quando la luna è tolta, il sistema entrerà dappertutto, il diluvio entrerà dappertutto, la malvagità entrerà dappertutto, i tiranni entreranno dappertutto e porteranno tutto il sistema malvagio dappertutto. Leggiamo qualcosa qui nell'opuscolo, riconoscendo il vostro giorno e il suo messaggio. Nell'opuscolo, riconoscendo il vostro giorno e il suo messaggio, prendo il paragrafo, scusate che lo prendo qui, mi sembra nel paragrafo. Leggo solo leggo dal paragrafo 27. Allora, vediamo, prima dei 7 sigilli che nascondevano tutti i misteri, io non sapendo, seguite bene, no, leggiamo qui, voglio salire un po' al paragrafo 26. Ora, come abbiamo cominciato domenica scorsa, sono nell'opuscolo riconoscendo il vostro giorno e il suo messaggio. Ora, come abbiamo cominciato domenica scorsa, avevamo parlato del predicare sulle trombe, le ultime 7 trombe della Bibbia. E quando entreremo un po' nella quinta tromba, vediamo che l'inferno ha invaso la terra. Già, l'inferno aveva preso già possesso della terra, perché l'abisso fu aperto. Satana ha perso l'abisso, gli è stato concesso di aprire l'inferno e l'abisso ha invaso la terra. E vedremo dove l'inferno era nascosto sulla terra. Abbiamo visto che l'inferno era nascosto sotto il vestito bianco del Papa al Vaticano, lo leggeremo nella festa delle trombe. E poi più tardi è stato legato là, poi più tardi sarà slegato ed è invaso la terra. È per questo che oggi abbiamo i pedofili, le cose che si facevano prima nell'oscurità, ora le fanno vedere davanti a tutti, chiaro davanti a tutti, non si nasconde più, non hanno più vergogna. Ora, come abbiamo cominciato domenica scorsa, avevamo parlato del predicare sulle trombe, le ultime 7 trombe della Bibbia, e io da me stesso pensavo che si sarebbero aperte proprio come i sigilli, ma ho notato che su ognuna di queste aperture si è verificata una cosa straordinaria. E come abbiamo predicato le 7 epoche della Chiesa, ed erano così perfette che lo Spirito Santo stesso scese tra noi e lo rivendicò. Quando il fratello Branham stava predicando tutte le 7 epoche della Chiesa e ha fatto il disegno, lo Spirito Santo sulla forma della colonna di fuoco è entrato a Branham Tabernacolo e ha fatto questo disegno sul muro a Branham Tabernacolo, ha fatto il disegno di un mondo spirituale. L'ha disegnato a Branham Tabernacolo, come egli è sceso nella festa di Belshazzar e ha scritto, lo Spirito Santo ha fatto questo disegno a Branham Tabernacolo. E Branham dice qui,
ed erano così perfette che lo Spirito Santo stesso scese tra noi e lo rivendicò, e fu pure pubblicato sui giornali e si diffuse attraverso la nazione, e fu mostrato nella luna, nei cieli, e ci fu dimostrato settimane e mesi prima che avvenissero proprio come sarebbe stato perfettamente. Qui nel tabernacolo egli lo rese noto. Qui nel tempo egli lo rese noto. Sulla luna e il sole egli lo rese noto. E nella posizione delle nazioni in questo tempo egli lo rese noto. Come la gerarchia di Roma partì e tornò in Palestina, un giorno un papa ha deciso che ora lui vuole andare a Gerusalemme. Vuole andare a conquistare Gerusalemme di nuovo. E lo stesso giorno in cui il Papa ha deciso di andare a Gerusalemme, la luna si è oscurata. Leggiamo un po'. Partì e tornò in Palestina, supposto essere il primo Papa sin da quando affermano Pietro era Papa. Ora è stato così straordinario. Paragrafo 27. Allora vediamo, prima dei 7 sigilli, che nascondevano tutti i misteri, io non sapendo cosa disegnavo sulla lavagna per l'epoca della Chiesa, non lo sapevo, Dio lo sa. L'ho disegnato solo a motivo di una visione, non sapendo che Dio 1 anno e 6 mesi più tardi l'avrebbe rivendicato nei cieli tramite la luna. Lo stesso disegno che Branham ha usato per predicare le 7 epoche della Chiesa, Dio stesso l'ha disegnato nei cieli. Si è diffuso tramite i giornali nazionali. Io non lo sapevo. Non sapevo che ci sarebbe stato un misterioso oscuramento nella luna per rappresentare questa epoca di Laodicea. Quando Branham lui aveva fatto il disegno qui, nel libro delle 7 epoche, vedete qui, nella settima Branham aveva lasciato un po' di spazio per gli eletti. Nella settima c'era un poco di spazio per gli eletti, perché la Chiesa è la luna, ma c'era pochi eletti. Al tempo di Paolo c'era grosso, ma man mano che andava avanti qui c'erano pochi eletti. Branham l'aveva lasciato così per gli eletti di Laodicea, perché c'erano degli eletti in Laodicea. Ma, paragrafo 28, ora sui giornali voi avete solo le 6 epoche, è perché la chiesa di Laodicea fu oscurata. Quando il Papa scendeva a Gerusalemme, i scienziati hanno cominciato a fare la foto della luna. Hanno fatto il primo. Era come Branham l'aveva fatto. Se avete le 7 epoche, voi vedete che quando Branham ha fatto vedere la 7ª foto, non c'era più, perché quando i scienziati hanno alzato la macchina per fare la 7ª foto della luna è oscurata, è diventata tutta nera. Cioè Laodicea non c'erano più gli eletti. La parte bianca se n'è andata. E Branham che cosa ha detto? Ora sui giornali voi avete solo le 6 epoche. È perché la chiesa di Laodicea fu oscurata. Voi che state aspettando ancora che Laodicea avrà fine, e Laodicea è già oscurata, Dio non è più lì. Gli eletti sono già stati tolti da Laodicea e Laodicea è rimasto solo tenebre. Ora sui giornali voi avete solo le 6 epoche. È perché la chiesa di Laodicea fu oscurata completamente. E se avete notato l'applicazione spirituale, come Dio lo tracciò nel cielo, quando io lo tracciai qui sulla terra, lasciai un piccolissimo spazio, come vedete, proprio pochissima luce. Quello era appena prima che gli stessi eletti dovevano essere chiamati della terra. Branham ha detto, io ho lasciato un piccolo spazio, ma quando Dio l'ha disegnato è tutta nera. E Branham dice, quello era appena prima che gli stessi eletti dovevano essere chiamati della terra. La ragione per cui l'ho posto là per la 7ª epoca,
Ma quando Dio lo mise nei cieli, essa era totalmente oscurata. Significa forse che l'ultimo è chiamato da quell'epoca di Laodicea. Non lo sappiamo. Potrebbe esserci un sermone su ciò. Ora notate ancora, vedete, Branham dice gli eletti di Laodicea sono stati chiamati. Ora Laodicea è tutta nera, non si vede più niente. Ora Roma ha lo spazio per invadere dappertutto. È per questo che Branham stesso ha cominciato ad avere problemi a Branham Tabernacolo. Che il suo amico, Duplessis, che era con lui, voglio leggere quella citazione, fratello Duplessis, lo cerchiamo. L'amico di fratello Branham, che era stato sempre con William Marion Branham, e Branham l'ha portato lui in America. Duplessis, lo leggevo proprio poco fa. William Branham parla nell'opuscolo Le anime che sono in carcere. William Branham dice qui: paragrafo 201. Avete visto cosa è successo qui una settimana o due fa? Qui in città, il ministro della fede luterana ha invitato un prete cattolico del Sacro Cuore a salire e predicare a posto suo, come stanno facendo oggi, no? Prendono i battisti, i pentecostali per venire a predicare dietro il pulpito di fratello Branham, ma quelli là non credono manco nel messaggio dell'ora. Chiudono le porte delle loro chiese, le portano e va bene. No, non va bene, fratello. William Branham ha detto: voi che siete fratelli, che siete svegli, dovete capire che cosa sta succedendo. Se voi siete in Cristo, a meno che siete rimasti nell'oscurità di Laodicea, ma se siete in Cristo, la luce eterna, voi capirete che quello che sta succedendo oggi, quello che i fratelli stanno facendo oggi, è soltanto Roma che ha invaso, il diluvio che ha invaso la terra. Ok? Avete visto cosa è successo qui una settimana fa o due? Qui in città, il ministro della fede luterana ha invitato un prete cattolico del Sacro Cuore a salire e predicare al suo posto e lui l'ha fatto. E il ministro della fede luterana è andato dal prete cattolico e ha predicato per lui. Paragrafo 202. Il consiglio delle chiese: perché non fate come Giona? Giona ha detto: io in quelle riunioni non ci vado, buttatemi pure nel mare. Io in consiglio mondiale delle chiese non ci vado. Preferisco che il pesce mi mangia che vado là a Ninive, dove ci sono i pagani. E per questo che dicevo l'altra volta, che il messaggio di Branham che noi stiamo predicando, se lo presentiamo a una prostituta naturale sulla strada, lo crederà, che tutti i fratelli che vedete con gli opuscoli in mano vi dicono: Gesù verrà, il rapimento verrà. C'è un fratello che veniva alla chiesa di Piacenza che mi ha detto, lo conoscete, che lui crede nel rapimento di YouTube, dove la gente deve volare così, stai guidando la macchina e tu voli, stai nell'aereo e il pilota vola, stai guidando la moto, tu voli. Ma il fratello Branham dice: il rapimento verrà, non ve ne rendete conto né oggi né mai. Non si saprà. Ma voi guardate YouTube, voi guardate Hollywood, ma ho ricevuto un profeta che mi ha detto che Hollywood è l'inferno sulla terra. Ok?
Il consiglio delle chiese si riunisce ora laggiù a Roma. Già al tempo di fratello Branham, il consiglio delle chiese si raduna già a Roma. Non è oggi, non è un affare di oggi. L'acqua ha già invaso la terra mentre Elia era ancora sulla terra. William Branham ha detto, quando Elia è venuto e ha ucciso i 400 profeti di Baal, qualcosa è cambiato in Israele? No. Sono andati avanti a adorare Baal. Jezabel è rimasta al suo posto lo stesso. Chi ha fatto sparire Jezabel dopo? È stato Gehù. Ma Jezabel è rimasto sul trono. Non si è mossa manco, anzi, ha preso sua figlia e l'ha messo sul trono di Giuda. Ha preso Atalia e l'ha messo sul trono di Giuda. Mi seguite? È proprio lì. Meno male che c'era una serva che ha nascosto il seme, il piccolo bambino, e l'ha protetto, altrimenti Jezabel avrete distrutto tutto. Elia, il passaggio di Elia non ha messo, Branham ha detto che il passaggio di Elia non ha messo fine a Jezabel, anzi, Jezabel è andata avanti a fare la sua malvagità, anzi, ha minacciato Elia che l'avrebbe ucciso. Elia è scappato. Le anime che sono in carcere, paragrafo 202. Il consiglio delle chiese si riunisce ora laggiù a Roma. Questa lettera circolare che il mio buon amico Davide Duplessis, quando stavo là e piangevo per lui al riguardo, a 14 Mile Creek, non molto tempo fa, non si rendeva conto che ha avvolto la Chiesa proprio nella Babilonia. L'amico di fratello Branham che camminava con lui, che mangiava con lui, andavano a caccia insieme, è venuto da Sudafrica. Branham l'ha aiutato a avere i documenti lì, ha cominciato a girare tramite le chiese, ha voluto avere un grande nome, gli hanno dato dei soldi, ora ha cominciato a dire fratelli, dobbiamo, cioè tutti, ha cominciato a scrivere dei volantini che mandava ai fratelli, domenica chiudiamo le chiese, andiamo dalla chiesa cattolica, questa domenica dobbiamo andare dalla chiesa pentecostale, tutti noi, dopo l'altra domenica vengono loro da noi, per predicare che cosa? Con la rivelazione che abbiamo noi dobbiamo abbassarsi, l'avete visto Gesù abbassarsi al livello dei farisei, degli attori, perché quelli là sono attori. Sono attori. Non molto tempo fa, voglio rileggere. Questa lettera circolare, lui faceva delle lettere circolari, che il mio buon amico David Duplessis, quando stavo là e piangevo per lui, non piangeva per lui, ma non ha cambiato niente perché lui è andato completamente dentro. Stava là e piangevo per lui a riguardo, a 14 Mile Creek, non molto tempo fa. David Duplessis non si rendeva conto che ha avvolto la Chiesa proprio nella Babilonia. Hanno voltato i nostri fratelli e sorelle verso la Babilonia. Queste sorelle che escono dalle loro case credendo che il loro pastore predica William Marion Branham, il messaggio dell'ora, dove le porta? A Babilonia, nelle chiese battiste, nelle chiese pentecostali, dove non c'è acqua, è un deserto. Meglio lasciare quei fratelli e quelle sorelle ascoltare un astro a casa loro che di portare a Babilonia. Branham dice, non molto tempo, non si rendeva conto che ha avvolto la Chiesa proprio nella Babilonia. Quando tutti dicono, oh, tutte le chiese ora saranno una. Sì, lo so, vedete, è esattamente quello che sta scritto sul mio libro di profezia nel 1933 che avrebbe avuto luogo. Ebbene, non vi rendete conto che è Satana che unisce assieme, lo dice la Bibbia, e solo fra poco, solo un po', appena diventano uno. Allora l'interconfessionale è finito, vedete? Là ci sarà il vostro macchio della bestia, esatto, vedete? Vedete? È lì. Portano le nostre sorelle, i nostri fratelli, nelle chiese così. È il diluvio.
perché la persona che le deve aiutare, lui stesso non ha una colonna vertebrale, non sa niente. Perché quando voi partite e correte senza un messaggio, William Branham ha predicato un messaggio che si chiama correre senza un messaggio. Non avete una visione, non sapete dove state andando, non sapete che cosa, dove state portando i fratelli. C'è una confusione totale. Ieri Gesù era venuto, oggi lo stiamo aspettando. Ieri hanno detto amen alla nuova Gerusalemme, oggi stanno aspettando la nuova Gerusalemme. Ieri dicevano gloria a Dio, amen, corretto, ma oggi è un altro linguaggio. Dove state portando la gente? E il diluvio ha invaso le chiese. Ristorante. Allora, parliamo un po', leggiamo ancora il nostro fratello Duplessis. Nell'opuscolo, colui che è in voi. Branham aveva parlato di questo fratello nell'opuscolo Le anime che sono in carcere, non ha citato il suo nome la mattina quando predicava. Scusate. Quando predicava. Poi la sera, che cosa ha detto? C'è stata una cosa che ho detto stamattina, che mi dispiace averla detta. Ma ha fatto bene a dirlo perché oggi ci aiuta. Branham dice, mi dispiace di averla detta. Io ho detto il nome di un fratello che penso sia nell'errore. Branham dice, ho citato il nome di un fratello che penso sia nell'errore. Non avrei dovuto farlo. Non ho mai detto il nome di una persona. E se capitasse che il nastro cadesse nelle sue mani e voglio incontrarlo e parlargli, perché penso che il fratello è un grande uomo, un buon uomo che ha predicato proprio qui dal pulpito, il fratello David Duplessis. Seguite il vostro profeta, seguite bene. Lui dice, l'ho fatto, mi dispiace, questo fratello ha predicato qui nella nostra chiesa, Abraham Tabernacolo, come alcuni curi hanno predicato qua da noi a Piacenza. Il fratello Duplessis. E non intendevo dire il suo nome, ero preoccupato del messaggio e così via. Se fosse questo il tempo. E ho detto il nome del fratello. Io non faccio ciò. Seguite il vostro profeta. Io non faccio ciò. Amo il fratello David Duplessis. È il nostro fratello. E io penso che un uomo così intelligente dovrebbe essere più istruito nelle scritture. Vi dirò di cosa si tratta. È il discorso che io e David abbiamo avuto. Lui una volta parlò per me nelle riunioni. Ha predicato proprio da questo pulpito o nella vecchia chiesa, proprio qui dal pulpito. Il suo fratello Justus era mio interprete in Sudafrica, dove sto ritornando, e vengono da una buona famiglia, una casa pentecostale, una persona per bene. Davide era, credo, una volta il presidente delle assemblee mondiali pentecostali e nella conferenza del mondo pentecostale. Era uno dei presidenti e dopo venne negli Stati Uniti e si è stabilito in Texas con il fratello Gordon Lindsay e poi ha iniziato proprio a predicare in giro in vari luoghi. Ha cominciato a predicare in vari luoghi. Ma ciò di cui si trattava, dove penso che il nostro prezioso fratello abbia fatto l'errore, e come ne sono soggetto io o chiunque altro, egli iniziò a avere a che fare con quelli sempre più in alto. Ha cominciato ad avere, dobbiamo andare a Roma, dobbiamo andare in Spagna, dobbiamo andare qua, dobbiamo andare quelli più in alto. Egli continuava a parlare dell'università Princeton e dei posti che lo stavano invitando, pensando di star facendo ciò che era giusto e stava alimentando proprio la macchina, vedete, è un tale gioire. E non solo quello, ma gli uomini d'affari del pieno Evangelo che sponsorizzano la mia riunione attorno al mondo, attorno, vedete. Io amo quei uomini, vedete, ma di certo non sono d'accordo con loro sui principi che loro hanno lasciato dove i loro principi, loro hanno iniziato e ora stanno diventando proprio come ogni altra organizzazione o altro, vedete.
E ciò di cui si tratta è che non cercano di rimanere pentecostali, ma cercano di mescolare insieme la Pentecoste e gli altri. Non potete mescolare l'olio e l'acqua. Non funziona. E mi sembra, paragrafo 8, sono nell'opuscolo colui che è in voi, e mi sembra che il fratello Duplessis, un uomo così meraviglioso e bravo, dovrebbe conoscere abbastanza la scrittura, che quando vede la Vergine addormentata che cerca di comprare olio, il tempo è passato. Branham dice, fratello Duplessis dovrebbe capire che quando la Vergine addormentata chi sono? Sono le chiese là fuori. Anche loro vogliono, a un certo momento, se i cattolici vogliono parlare in lingua, vogliono lo Spirito Santo, vogliono comportarsi come i pentecostali, parlano in lingua, fanno il movimento carismatica, vogliono avere lo Spirito Santo anche loro. Branham dice, quando vedete che anche loro sanno, Davide dovrebbe capire che facendo questo, che dove sta portando la gente, il tempo è già passato, l'Odissea è finita. E la Bibbia non ha mai detto che le vergini addormentate hanno avuto l'olio. No, sono rimasti fuori. E Gesù ha detto a loro, non vi conosco. La porta era chiusa e sono rimasti dove? Nelle tenebre di Laodicea. David Duplessis, leggiamo ancora qualcosa su di lui. Il mondo nell'opuscolo, il mondo sta cadendo a pezzi. Paragrafo 166. E voi protestanti volete qualche grande organizzazione per guidarvi, vi calpesti, vi governi. Lo otterrete. Voi, il Consiglio Mondiale delle Chiese, come mai può David Duplessis, mio amico in questo consiglio ecumenico di cui stava parlando, e portare queste persone pentecostali a quello? Qual è il vostro problema pentecostale che gridate? Dottore Santo, Padre tale dei santi. Branham ha parlato là, ha detto non mi dispiace, ma in un'altra predicazione dopo, Branham cita ancora questo fratello, perché stava portando la zizzania, mandava delle lettere, telefonava ai fratelli di Branham Tabernacolo, venite nella mia chiesa, andiamo dai pentecostali, andiamo di qua, andiamo di là. Perché? Perché il diluvio è entrato lì. La luna, ma la sposa è risparmiata in Cristo. La nostra anima è custodita in Cristo, sulla parola rivelata. È per questo che vediamo queste cose qua e ammoniamo i fratelli, dicendo a loro non andate lì. Non andate lì, sembra bello, ma non andate. Non andate lì, non ricaverete niente di buono là dentro. Non fatelo. Non fatelo. Non entrate. Ma i fratelli no. No, il fratello Frank, lui dice sempre le cose così, fa sempre così. William Branham dice qui, nell'opuscolo, l'invasione degli Stati Uniti, paragrafo 124. Ma fratello Frank, a te ti interessa così tanto? Mi interessa così tanto perché sono una sentinella. Che Dio mi ha aperto gli occhi per vedere queste cose qua. Come può un uomo rimanere zitto? Se voi siete un uomo di Dio o una donna di Dio e che voi sapete e che voi vedete il peccato e tutto, che si comincia a crescere e che comincia a pesare e tutto il resto, e che voi vedete delle anime umane che stanno andando in inferno per milioni ogni giorno, voi sarete zitti?
non potete farlo. Non potete farlo, fratello. Là, Noè ha predicato per 120 anni per avvertire la gente che ha ricevuto una visione. Ha incontrato Dio nei campi e Noè si è messo a costruire l'arca. Dio gli ha detto: il diluvio verrà sulla terra, protegge il popolo, risparmia il popolo, e Noè ha costruito l'arca. La gente rideva di lui. Non hanno creduto alla visione di Elia di Malachia 4. Non hanno creduto alla visione di Noè. Hanno rigettato l'interpretazione scritturale di Noè e ridevano di Noè. Passavano un bel tempo ridendo di Noè finché il diluvio ha invaso la terra. Perché la luna si è ritirata. Dio non protegge più. Ha lasciato tutto così. Bill Gates viene, dobbiamo mandare ancora dei vaccini, dobbiamo mandare virus. L'altra volta stavo seguendo che parlava da qualche parte e gli dice: ora dobbiamo, c'è un virus che se lo mandano, basta, lo lasciamo nelle mani dei terroristi, siamo sicuri che 3 milioni di persone moriranno subito. Dunque è un progetto che hanno. Ma mentre loro stanno facendo questo sul piano fisico, spiritualmente, ci sono dei predicatori che stanno massacrando il popolo di Dio. Perché l'inferno, abbiamo letto nel libro d'Apocalisse capitolo 9, che l'inferno ha aperto le sue porte sulla terra. Si è aperto. Leggiamo un po' come l'ha interpretato fratello Branham. Nell'opuscolo La festa delle trombe. Il diluvio ha invaso la terra. Nell'opuscolo La festa delle trombe. Il diluvio ha invaso la terra. E poi non si può più fare niente. Non c'è niente da fare, è finito. Non c'è più niente da fare. Non c'è più niente da fare perché il diluvio ha ucciso tutti. Vedete oggi sulla terra, i ragazzi non vogliono più ascoltare. William Branham dice: i ragazzi non vogliono più ascoltare. Tu dici qualcosa a tuo figlio? No. Tu dici qualcosa a questo? No. Resistenza dappertutto. E i genitori pure. Paragrafo 212. La festa delle trombe. Apocalisse 9:1. Sotto la quinta tromba, il loro re. Notate, Apocalisse 9:1. Ora, il re di questo gruppo di 200.000 cavalli avevano un re su di loro e, se notate, era una stella caduta. Il loro re è una stella caduta. Perché se è caduto dal cielo o Lucifero, il re che vuole portare tutti per essere uno, è una stella caduta, è Lucifero. Era una Branham dice il loro re era una stella caduta, e Branham ha citato Isaia 14. Perché sei tu caduta dal cielo, o Lucifero? Oh, come il dottor Smith se ne è fatto così scrupolo lì. Ma è tutto giusto, vedete, non era per la sua ora, vedete, va bene, era l'abisso, il loro re era il re dell'abisso. Il loro re era il re dell'abisso. Apocalisse 17, 8. Ho scritto qualcosa qui sotto, sto per leggerlo. Vedete qui Apocalisse 17, 8. Voglio vedere cosa dice qui, perché non so proprio in che modo centrare questo. E la bestia che tu hai veduta era e non è più, e salirà dell'abisso e poi andrà in perdizione, e gli abitanti della terra, i cui nomi non sono scritti nel libro della vita a fin della fondazione del mondo, si meraviglieranno vedendo la bestia che era e non eppure è. Vedete, era un papa muore, un altro sale.
Ecco la bestia. Uno c'è, uno c'è, uno c'è, uno non c'è. Un papa muore, un altro viene. È sempre lo stesso sistema. Nessuno papa viene mai per cambiare il sistema. Il sistema è Lucifero, è Caino, è Nimrod. E Nimrod, il suo scopo è di farci adorare. Lucifero vuole farci adorare. E per questo che Branham, predicando l'Eden di Satana, ha detto: oggi la gente sta adorando Lucifero sotto il nome di Gesù. Perché bisogna adorare il vero Gesù. E il vero Gesù chi è? La parola rivelata. Oh, io adoro Gesù. Tu ami Gesù? Sì. Quale Gesù? Quale Gesù? È scritto nella Bibbia che la generazione che verrà il figlio gemoiare non passerà. Abbiamo ricevuto un profeta che ci ha detto che una generazione fa 40 anni e ha detto: dal tempo in cui Israele è andato sulla sua terra, contate 40 anni. Là in mezzo Gesù dovrebbe essere qui. Sono passati più di 40 anni e stanno aspettando Gesù. Branham ha detto: il Gesù che voi state aspettando nella forma di Hoffman o nella forma dei disegni cattolici, se lui viene sotto questa forma, io Branham non lo crederò. Ma se lui viene, egli prenderà la mia forma. Leggiamo un po'. Vedete, era un papa muore, un altro ascende. La bestia che era, che non è, che è, che non è e che è, non cambia il suo ordine. È il papa, lo stesso tempo tutto. Tutto deve andare nello stesso sistema. E verrà da dove? Negli abissi. E la Bibbia ha detto qui che il capo di questi individui veniva dagli abissi. E questo era il loro re. E lui siede con una tripla corona e unendo a lui i protestanti. Vedete? Il diluvio, Roma, il mare ha invaso la terra, dappertutto. Già ha la politica in mano, ha l'economia in mano, ha il sistema religioso in mano. E per questo che Samsone ha detto al ragazzo piccolo, il bambino che lo portava, è per questo che William Branham dice: la mia speranza la pongo sui giovani. La mia speranza la pongo sui giovani. Samsone ha detto a questo piccolo bambino, ha detto: tu non fare troppe cose, portami dove sono i 2 pilastri sul quale hanno costruito la loro reggia. Dove toccare solo i pilastri, la finanza e la politica, perché nelle chiese oggi non c'è più niente. Non c'è più spiritualità. Leggiamo un po' il profeta e poi vi leggerò qualcosa. L'altro giorno, e verrà dove? Negli abissi. E la Bibbia ha detto qui che il capo di questi individui veniva dagli abissi. Il capo del Papa viene dagli abissi. Il capo di Caino viene dagli abissi. Il capo di Nimrod dagli abissi. E Babilonia. Il capo di questi individui veniva dagli abissi. E questo era il loro re. E lui siede con una tripla corona e unendo a lui i protestanti. Unendo a lui i protestanti. Venite tutti, venite, andiamo dai battisti, andiamo dai pentecostali. Domenica, portate la torta, andiamo dai fratelli battisti, andiamo lì a predicare lì. E poi dopo anche loro vengono da noi, non sapendo che stanno adempiendo le scritture. William Branham ha detto: quando stavano crucifigendo Gesù alla croce, se i farisei non si sono resi conto che stavano adempiendo le profezie loro stessi. Mi seguite? I farisei, crucifigendo Gesù, non sapevano che stavano adempiendo le profezie, ma la leggevano ogni giorno. Leggevano ogni giorno. Branham dice qui: e questo era il loro re, e lui siede con una tripla corona, unendo a lui i protestanti. L'altro giorno ho sentito dire a un sacerdote luterano, ha detto, ovvero un predicatore luterano, ha detto: bene, le persone mi chiedono perché porto un colletto. Come possono dirmi eri lì? Un fratello dice sì. Oh, e questo non era ridicolo questo? Io mi sono quasi sentito di vomitare. Sono venuto via dal palco, hanno detto, poiché non doveva esserci differenza.
Se Martin Lutero avesse sentito questo, si sarebbe rivoltato nella tomba. Avrebbe detto, voi ipocriti, non appartenete ai miei ranghi. Vedete? Ma sapete dove si è arrivati? Non c'è differenza. Ho sentito. Branham dice, vedete dove siamo arrivati? I fratelli dicono non c'è differenza. Ho sentito un predicatore che dice che è Malachia 4, che diceva a un fratello pentecostale, non lo so se è pentecostale, tanto tra di noi non c'è differenza, crediamo le stesse cose. No, io in pentecostale non crediamo le stesse cose. No, non crediamo le stesse cose. Mai. Io non aspetto il rapimento di YouTube. Io non aspetto Elia e Mosè. Io non aspetto la nuova Gerusalemme, anzi la nuova Gerusalemme sono io. Branham dice, c'è una differenza. Sapete, Branham dice, ma sapete dove si è arrivati? Dicono, ma non c'è nessuna differenza, fratello. E Branham aggiunge, ma c'è una differenza. Differisce anche nell'individuo. E individualmente siamo diversi. Le mie impronte sono diverse dai tuoi. Branham dice, c'è differenza. Dio disse, separatemi sia Paolo che Barnaba. Ciò è giusto, per l'opera separare. Dio è un separatore, non mescolatore. Un separare. La Chiesa vuole un buon mescolatore oggi, che possa lasciargli indossare costumi da bagno e pantaloncini, ogni altra cosa, e uscire e proseguire in quel modo. Ma Dio ha detto, separatevi dal mondo. O il mondo, Branham dice, sono le chiese. Perché la prostituta sulla strada, se il Vangelo gli fosse presentato correttamente, crederà. Quando Gesù si è presentato davanti alla donna samaritana, ha detto Amen. Apocalisse. Scopriamo qui che il loro re veniva dagli abissi, è lo stesso che andava in perdizione, dentro e fuori usciva. Dunque se voi andate avanti, voi vedete che è così. Dio ha detto, voglio rileggere questa citazione. Bene, paragrafo 118, Branham dice qui, c'è una differenza, non siamo gli stessi. Quando lo dico, i fratelli mi dicono che vado troppo, fratello Frank insisti troppo. Branham dice c'è una differenza. Poi mandano le sorelle a prendere il telefono per telefonare. Venite nelle nostre chiese, venite da noi, abbiamo una chiesa. C'è una differenza. Differisce anche nell'individuo. Dio dice, separatemi sia Paolo che Barnaba. Ciò è giusto per l'opera, separare. Dio è un separatore, non mescolatore. Quando si sono mescolati alla festa di Balpeo, ha seminato la morte. La morte è entrata nel popolo. Ma meno male che c'era un giovane ragazzo lì che ha fermato la morte e Dio l'ha detto, questo è un grande uomo. La Chiesa vuole un buon mescolatore oggi, che possa lasciargli indossare costumi. I fratelli le lasciamo che fanno quello che vogliono, che camminano sulle loro mogli, che parlano male alle loro mogli, che le mogli parlano male ai loro mariti. Che i genitori, il papà non ha più posizione a casa, il papà non vuole più, il papà c'ha l'occhio, per dormire prendono prodotti, questo e questo. Per fare tutto questo è perché avete ascoltato, è stato detto a Adamo in Eden, chi ti ha insegnato che sei nudo? Chi ti ha portato a questo livello? Qualcosa ti è stato insegnato. Qualcuno ti ha soffiato qualcosa nell'orecchio e l'hai ascoltato. È per questo che sei diventato così vuoto. Vi ho predicato qui una volta e ancora su YouTube. Non rimanete vuoti. Lasciate. Quando voi cominciate a dire ma il fratello, il pastore è così, tutto questo vi crea dei problemi. Che il vostro sguardo sia concentrato su Cristo, la parola. Adamo era stato sempre nella presenza di Dio. Adamo ha sempre fatto l'opera di Cristo, ma un giorno Adamo è sfuggito.
non voleva più presentarsi nella presenza di Dio, non voleva più cantare, non voleva più fare niente, lì, negli occhi vuoti. Allora Dio gli ha chiesto, Adamo, chi ti ha insegnato che sei nudo? Chi? Qualcuno ti ha detto qualcosa, fratello? Qualcuno ti ha imbrogliato la testa, fratello? Qualcuno ti ha messo delle cose che tu, o hai fatto delle cose che tu non dovevi fare e hai toccato quello che si chiama l'interdetto, come si chiama? Quello che non devi toccare. Hai fatto quello che la scrittura non ti consente di fare e sei rimasto a terra. Allora devi alzarti. La Chiesa vuole un buon mescolatore oggi, che possa lasciargli indossare costumi da bagno e pantaloncini, ogni altra cosa e uscire e proseguire in quel modo. Ma Dio ha detto, separatevi dal mondo, separatevi. Ecco qua dove siamo, il diluvio. Portano le vostre figlie qua e là, portano i vostri figli qua e là, e che cosa volete ricavare? Ma il Dio non ha colpa. Ah, no, è Satana che l'ha fatto. Satana non ha fatto niente. William Branham dice, se Satana ti inganna, vuol dire che non sei mai nato di nuovo, sei ancora nelle sue mani. Ci stanno ingannando qua venendo in chiesa. Ci stai venendo qua ingannando, per dire sono un fratello. No, Satana, no. Tu devi nascere di nuovo. Non è che dovresti, no, è un obbligo. È un obbligo. Mosè non è stato a guardare. C'era un fratello che ha preso la sua lancia. Branham dice non posso stare a guardare. Mentre stanno distruggendo i nostri fratelli, stanno distruggendo le nostre sorelle, le portano in giro. Ma io so che in quelle chiese, come ha detto Paolo, risvegliatevi, voi che state dormendo in mezzo ai morti. Loro sono già morti, ma so che là in mezzo ci sono dei figli di Dio custoditi in Cristo, che sentiranno la voce dell'aquila e usciranno e voleranno per andare sempre. Voi avete mai sentito che quando l'aquila è uscito dal polame, è ritornato per mangiare con loro? È ritornato per dire, oh pastore e gallina, sono venuto per ringraziare. Avete visto anche la mamma aquila andare a ringraziare, come si chiama, la gallina che hai preso cura del mio figlio? No, non è manco andato lì. Non è manco andato. Vum. Oh, come quel pastore là mi aiutava, mi sistemava un po' i rubinetti, mi faceva questo. Allora, ma che cosa c'entra? Qua stiamo parlando della vita eterna. Stiamo parlando del regno di Dio. E voi dovete prendere posizione per Cristo la parola. Avete mai visto l'aquilotto ritornare là nel polame per dire voglio giocare con voi perché una volta avevamo giocato insieme, avevamo mangiato insieme, è ritornato là? No, non è ritornato lì. Uscite di là e prendete posizione per Cristo, la parola rivelata, poiché la sposa conoscerà il suo sposo, la parola rivelata. Altrimenti il diluvio invade le vostre chiese, le vostre case, la vostra persona e non potete più fare niente. Ma la sposa è già custodita nell'H di Noè e l'H è Cristo, la parola. Inchiniamo i nostri capi. Benedetto sia il legame che ci unisce in Cristo Gesù, il santo amore divino che versa lo Spirito in noi.
Padre Celeste, grazie per la tua parola che tu ci hai donata ancora oggi, che noi mangiamo sul cammino della vita, Padre, e sappiamo che questo pane ci terrà in vita e ci guiderà. Lascia, Padre, che i miei fratelli e sorelle che ascoltano questa predicazione, che questo le possa aiutare e portarle nella tua presenza. Il resto è nelle tue mani, nel nome di Gesù Cristo. Amen.